Poi mi rimani sveglia tutta la notte? Ma non sai che ti piace il peperoncino? Perché? Dopo ben 15 anni, i mitici Massimo Lopez e Tullio Solenghi tornano insieme a teatro con uno show esilarante di cui ne sono autori ed interpreti. Lo spettacolo, andato in scena al Teatro Pirandello, sabato 8 e domenica 9 dicembre, è stata un'esplosione continua di pura e schietta comicità. Accompagnati dalle musiche live della Jazz Company diretta dal maestro Gabriele Comeglio, i due comici si sono donati alla platea con quel piglio tipico del loro marchio di fabbrica, capace di sfornare parodie, imitazioni, sketch, gag ed improvvisazioni ad alto tasso umoristico che lasciano al pubblico poco tempo di riprendere fiato tra una risata e l'altra. Un applauso scrosciante ed interminabile è seguito al momento dedicato al ricordo della compianta Anna Marchesini, indimenticata componente del trio. A fine spettacolo, numerosi spettatori hanno atteso con viva frenesia nel foyer del teatro l'arrivo dei due attori per scattare un selfie e per chiedere un autografo.